vedetevi questo momento se tutto è a posto io dico allo starter tutto a posto l'organizzazione dico allo starter attenti al mio conto alla rovescia 5 4 3 2 1 via via vai Kevin vai vai Shofino vai Kevin vai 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 amore vai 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 dai che lo prendi vai vai Kevin vai Kevin vai vai forte vai forte che li prendi vai passala passala di qua Kevin di qua di qua vai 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 Kevin vai Coco veramente una cosa bellissima una cosa bellissima davvero applausi a tutti applausi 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 a questi piccolissimi io non